Turbo Perch nasce come conseguenza naturale di un'altra esca che è la rana, che era nata inizialmente per pescare lentissimi sopra gli erbai, con un'azione side to side e con delle pause molto importanti degli stalli. È nato un altro ibrido, sempre con una testa in resina e un corpo in bucktail, che è molto più versatile rispetto ovviamente alla rana e anche più semplice da utilizzare, perché si può usare sia cercato che con recuperi lineari, veloci, eccetera. Quando mi ha contattato Carletto abbiamo deciso di testare queste due nuove misure del persichetto in questo lago, proprio perché la pesca che si fa qui è ad imitare un foraggio di piccola media taglia, con delle azioni. Di solito i pesci qui vanno ricercati nelle profondità, ma in questa situazione qui, quando il lago è alto e molte strutture, molti ostacoli vengono sommersi dall'acqua, diciamo, una pesca lenta a bordo degli ostacoli con esche che rimangono suspending nello spot ci permette di, come vedrete, di fare delle catture veramente importanti. Sembrava qua. Eccolo! Facile! E due cercatine? Boom! Primo pesciotto di giornata, al 90 è venuto su, ingoiato il persichetto. Sapevamo che il primo giorno era un po' così per il discorso del meteo, che si è fatto pescare, insomma, non tutto il tempo a disposizione. Però fin da subito abbiamo capito, insomma, che potevano esserci le condizioni giuste per testare a modo l'esca. Infatti esattamente dopo 4-5 lanci il buon Nico ha subito cavato un 95 super in forma che gli ha aggredito il persichetto mattone, esatto. Color mattone. Dopo una mezz'oretta cercandolo lento è venuto su un primo pesce veramente importante, un 102, 103. Sì, 100, non mi ricordo. Un bel pesce over primo metro, over metro. E l'abbiamo visto mangiare, una mangiata assurda, bellissimo. Grande Nico, cazzo. Secondo me è anche questo è grosso? No. Yo. L'esca è nata tendenzialmente appunto per avere un'esca ibrida col bucktail e una testa in resina, una forma un po' particolare che ricordo sicuramente appunto il persico, da qui Turbo Perch, detto anche persichetto. Il design della testa è volutamente piatto sopra e ancora più piatto sotto, con la distribuzione del peso ovviamente per avere
un baricentro abbastanza basso, che è quello che consente di avere sia ovviamente il recupero lineare wobblando un attimo, sia il discorso di avere un side to side molto stabile. Abbiamo concentrato insomma la pesca nelle ultime ore pomeridiane. Eravamo belli focus, concentrati E? ed è successo il fattaccio. Sì, 107, 108 che aveva detto. È successo prima che tu hai fatto un È successo bellissimo... prima che è salito un pesce veramente grosso che abbiamo visto anche lui mangiare da una punta, 107, veramente 107 in forma. e mezzo, bello, sì. bello, sì, Enorme. 107-108. E poi nelle ore serali abbiamo sfruttato il cambio di luce come andava fatto. Come andava È fatto? uscito un Gli ultimi pesce- 4 lanci, come dissi Un Nico. pesce veramente esatto. Gli ultimi Enorme. 4 lanci. Un Enorme. pesce fuori scala. Fuori Fuori scala. scala. Un pesce che è il pesce della vita. Veramente. Pesce raramente... Poi preso in questa maniera, con questa esca, in quel modo lì, tanto di Champagne. cappello, tanto di cappello. Proprio veri forte. Veri forte. Pronto? Ci siamo. Che sei là? Questo è un cazzo di 132. Questo è un 132, ecco. Pesce assurdo. Assurdo. Ferratona. La Ho detto sensazione subito è che era un pesce importante. grosso, E dopo dai, insomma... È Ha andata- fatto il bravo lui, bravi noi, andata come doveva. la fortuna ci ha assistito, gli astri si sono Incrociati. incrociati nella maniera perfetta, quindi molto bene, molto bene. Eravamo molto rilassati e appagati dopo quello che era successo Ieri? sera, la sera prima, e il lago invece ha voluto regalarci una scena veramente epica. Mentre filmavamo il movimento del doppia coda nerino, un pesce fuori scala ha deciso Ha di flashato farci e vivere una delle scene che Fighe sogna assolutamente. ogni pescatore di luccio. non è successo niente, stiamo solo... Hanno detto che non mangiano oggi i ragazzi, Oggi non mangiano. al momento Non salgono. L'ultimo giorno di pesca stavamo facendo delle riprese ai movimenti delle esche dopo la giornata di ieri che eravamo ormai super appagati dopo il pesce di Carletto. È salito come un aereo,
Abbiamo poi, come vedrete, ripreso tutto, una cosa assurda. Persichetto medio, nero arancio, gercato lentissimo, è venuto su, una mangiata Clamorosa. devastante. Andiamo. Allora Ciccio, Qua ci sei. ferma Ciccione. 120. Qua, aspetta. Così? Vai, sì, Siamo giusti? giusti. 122. Eccolo là. Sto detto. 122. Pesce gigantesco. Gigantesco. Mamma mia. Pesce in forma assurda. Potremmo dire che questa è la conclusione di un cerchio. Dopo mesi di progettazione, idee, a pensare agli assetti, a pensare ai movimenti, il montaggio delle esche, siamo riusciti finalmente a metterle in acqua e ne abbiamo avuto la prova che veramente sono esche efficaci, soprattutto in un posto, in un luogo come questo, dove la pressione di pesca è veramente alta, i pesci conoscono qualsiasi cosa, veramente, qualsiasi marca di ogni esca, tranne il persichetto. Tranne il persichetto, quindi è andata super bene. Adesso non vediamo l'ora di lanciare queste due news, il piccolo e il medio, in altre acque. In altre acque. Il grande è già andato anche in Irlanda. In Irlanda l'abbiamo già Ha fatto altri Esatto. test, diciamo, importanti, ha già dato ottimi risultati e sono Adesso sicuro che anche il piccolo e il medio le altre due daranno. taglie in situazioni giuste faranno la differenza. E ne abbiamo avuto le riprove.